del grandissimo carlo coccioli leggerò quattro righe tratte dalla prefazione al cielo e la terra del 1971 in mezzo a tanta affettuosa gratitudine un'avvertenza che do a me stesso non permettere che i buoni sentimenti soverchiandoti ti strapino alla tua santa emarginazione essere amati è bello e io amo chi mi ama ma per la salute dell'anima bisogna viaggiare in una barchetta di un posto solo non in un transatlantico